spinning in mare è una tra le tecniche più difficili e interessanti che possiamo praticare nel panorama della pesca a 360 gradi. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out of value. La pescata la conosciamo, è casa mia. I'm calculated, my mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson. Mi chiamo Gerardo Sabatino, ho 35 anni, vivo ad Amalfi e la mia passione è lo spinning in mare. Rearranging my life and I won't look back ever again. You can't stop what's La pesca spinning in mare è una tra le tecniche più difficili e interessanti che possiamo praticare nel panorama della pesca a 360 gradi. Per avere dei risultati però serve tanto sacrificio, tanta passione, perché non è assolutamente da tutti svegliarsi alle 3 di notte per andare a lanciare le nostre esche artificiali in mare. E sappiamo bene, abbiamo imparato che anche tramite i video tutorial che trovate sul canale, che c'è da sapere dei piccoli dettagli, dei piccoli fattori per rendere maggiormente efficaci le nostre battute di pesca. In questa battuta sono venuto di nuovo nella splendida costiera amalfitana e ho avuto l'occasione di vedere un amico di vecchia data con cui da tempo ci eravamo promessi di farci una pescatina ed ecco com'è andata la sessione di pesca. La mattina presto si fanno poche chiacchiere, già siamo di poche chiacchiere, ma ancora di più stamattina perché dobbiamo fare un pezzo. Siamo agguerriti. Siamo agguerriti. Sangue agli occhi. Andiamo a pescare. Ecco. Allora ragazzi, il Serra ha dato e ce l'abbiamo in canna. Effettivamente adesso il problema diventa recuperarlo dietro le cime, perché già non lo vedo più e diventa un vero problema. Calma Gerry, il fatto che siamo calma, tienilo che tu lo sai il fatto che siamo in mezzo alle barche e quindi bisogna fare gli equilibri. Sì. Allora ragazzi, primo lancio. al primo lancio ovviamente la pescata la conosciamo, è casa mia. Eccolo qui ragazzi, cosa dirvi? Tarantelle a prima mattina. Il Serra c'è. Il Serra c'è. Adesso ragazzi la cosa più difficile è far scappottare Luigi del Pizzo. Eccolo. Ah, l'ho perso. Però lo devi fare più morbido, hai capito? Non ce l'ha cercato, guarda così lui adesso sta cosa morbida così, quando mangia goppa sta sto movimento. Il movimento morbido, sì. Eccolo. Stai registrando? Sì, ce l'ho pure io. Doppio strike. Eccolo. Bravo Luigi. È un bel pescetto. Sì, sono bei pesci, dai. Non ci incrociamo. No. Fuori incrociamo, guarda quanto ce ne stanno lì. Ecco. Questo scimano
World Minnow. Che fa, amico mio? Ho detto, era tempo che volevo provare questo Shimano World Minnow. Ne ho sentito parlare tanto bene. Vediamo se può piacere ai Serra. Che dici, Jerry? È un po' piccoletto però. Un po' piccolo, però somiglia molto a quello che è la mangianza, la minutaglia della zona. Dai Luigi, vai. Ci proviamo. Come si lancia bene, cacchio. Bello, Bello bilanciato? Sì. Ottimo. Si spera proprio. Mi sento parlare di gran bene, vediamo se piace a terra. Stiamo alternando in questa pescata, in questa mezz'oretta, ecco, a cavallo dell'alba, long jerk e artificiali un po' più piccoletti, no Jerry? Sì, è proprio così, per vedere di stimolare quello che è l'attacco, no, dei Serra, Luigi? Sì, perché stanno al centro del porto, dobbiamo raggiungere una buona distanza. Esattamente. E poi abbiamo capito che vogliono esche Più grandi, più voluminose. che spostano parecchia acqua. Il tipo di recupero. Ma è una cercata accompagnata, no? Sì, è così. Tipo uno slide, facciamo scorrere il nostro artificiale quasi sotto il pelo dell'acqua. La cercata è quasi minima. Sì. E se il pesce, cioè così, l'attacco è netto, perché Jerry, tu lo sai, l'attacco del Serra è deciso. Certo, è deciso. Però molte non lascia volte scampo. Ci sono degli attacchi come se il pesce mangiasse lateralmente. Ma non sono degli attacchi, Luigi, sono più una reazione, è più una reazione che un attacco quella lì, perché quando attacca ci rimane. È vero, è vero. È così. Facciamo ancora qualche ultimo lancio qui sulla barca di Claudio, che in via del tutto eccezionale ci ha dato il permesso di salire a bordo. Un altro paio di lanci e poi ci spostiamo. Vi raccomando ragazzi, se venite da Amalfi non salite sulle barche di pescherecci del posto, va bene? Che non va fatto, abbiamo avuto un permesso perché sono miei amici per ospitare qui Luigi e quindi non vi azzardate, fate i bravi. La combinazione di fattori apparentemente casuali ci portano al risultato della cattura. Di quali sono questi fattori ne abbiamo abbondantemente parlato sul sito e sul canale Planet Spin, e sono ovviamente i fattori delle condizioni meteo marine, le condizioni di alba, tramonto, quindi il periodo della giornata, l'attrezzatura, la canna, le esche artificiali, no? Sì. Poi che cosa anche c'è? la lunghezza del terminale, lo spessore del terminale. Sono tutti fattori importanti. Certo. Però ecco, la combinazione ideale è quella lì di trovare un giusto compromesso. Un giusto compromesso, ma non è questo quello che voglio dire. Quello che voglio dire è avere anche quel pizzico di fortuna. Certo. Ma non è la fortuna di lanciare l'artificiale nel posto giusto al momento giusto, ma è di trovare degli appassionati come Gerardo e come lui, il Torpedine, che ecco, sono delle miniere di informazioni a cui noi possiamo attingere. Troppo buono, Luigi. Per migliorare anche noi stessi, no Jerry? Cosa ne pensi? Io penso che effettivamente la pesca al Serra non è mai una pesca scontata, perché come diceva poc'anzi Luigi, le condizioni, i fattori sono tanti e tutti questi fattori devono combaciare per poi ottenere un buon risultato. Quello che possiamo fare, ragazzi, che vi posso garantire che l'assiduità in pesca è la chiave. Perché se uno è assiduo vuol dire che un giorno sì un giorno no stai qui a buttare sudore sugli scogli, sulle banchine, e prima o poi arriva ragazzi, prima o poi arriva la cattura giusta. Allora, che cosa ci sta dicendo Jerry? Ci sta dicendo che
la perseveranza, la costanza, per forza di cose pagano. Però ovviamente dalla parte sua lui ha uno spot spettacolare a portata di mano, quindi in poco tempo riesce a stare in pesca, e questo qui è un grande plus per i ragazzi della costiera che si godono proprio di questi paesaggi e di questi pesci. Mi chiamo Gerardo Sabatino, ho 35 anni, vivo ad Amalfi e la mia passione è lo spinning in mare. Allora, questa mattina la pescata è iniziata molto presto e alle prime luci dell'alba siamo riusciti a fare qualche bella cattura di serra. Sì. Ecco, questa è la testimonianza di quello che vi sto dicendo. Però ecco, il mio consiglio è che anche confermato da quella che è l'opinione di Jerry del team Torpedine, è quello di avere massimo rispetto per questo predatore che ci dà tanto divertimento. Al di là del quantitativo massimo, ragazzi, io penso che ogni persona debba avere un'etica personale, quindi il serra è un pesce molto generoso, però ragazzi, qualche volta il mio consiglio è quello di ricambiare la generosità, quindi qualcuno, l'unico pesce, due pesci che possiamo mangiare ce li tratteniamo. Tutto il resto, ragazzi, facciamolo per sport, facciamo per divertimento, facciamo per trovare altro pesce il giorno dopo. Rilasciamoli. Lo liberiamo, lo rilasciamo. Allora, ci siamo spostati lungo il porto e facciamo qualche lancio sulla parte esterna del porto. Questa zona, così come tutte le altre zone della costiera, è ricca di punti molto interessanti che, a seconda delle stagioni, del periodo dell'anno in cui siamo e dei pesci predatori che circolano in queste zone, ecco, ci danno occasione anche di variare la nostra azione di pesca e le nostre prede a cui possiamo ambire, no? Jerry, in questo periodo, in questo spot, così come negli altri spot della costiera amalfitana, quali sono le prede che possiamo ambire di catturare con le esche artificiali? Le prede a cui possiamo ambire in questo periodo, che va da ottobre a inizio gennaio, sono serra e barracuda. Per quanto riguarda invece pieno inverno, il barracuda tende leggermente ad uscire fuori, però continua il serra e la spigola. Andiamo dal periodo da fine gennaio, inizio aprile, fine aprile, si insidiano molto i pelagici, quindi è zona principalmente questa qui del porto, lato esterno, è una zona propensa ai pesci pelagici, per lo più palamite. Allora, do anche qualche indicazione su quella che è l'attrezzatura che ho utilizzato in questa sessione di pesca. Io come canna ho usato una St. Croix da 7 piedi e 10. Diciamo, questa è una canna che nasce per il bass, ma per l'azione che ha, ecco, per me è quella ideale, perché mi permette di lanciare e gestire con estrema facilità e anche tanta sensibilità esche che vanno nel range di utilizzo per questa sessione di pesca, per cui riesco a lanciare e muovere bene esche che vanno fino
ai 20-25 grammi di peso. Gli ho abbinato un mulinello Daiwa, un Ballistic 4000 con un trecciatino da 0,15, finale 0,43, perché è una battuta di pesca indirizzata principalmente ai serra, quindi ho bisogno di un filo che mi permette di alzare di peso il pesce in caso di cattura e mi permette con un margine di errore eventuale in caso di sfregamento contro ostacoli, barche, cime e quant'altro. Per quanto riguarda le esche artificiali, diciamo che i Long Jerk Minnov l'hanno fatta un po' da padrone oggi. Nell'ordine abbiamo utilizzato il Duel Hardcore da 170, se non sbaglio la lunghezza, il Tide Minnov da 200 e il classico Shoreliner da 170, quindi tutte esche molto lunghe. Inoltre nell'ultima fase di pesca abbiamo utilizzato anche i Needle, che sono comunque delle esche di superficie abbastanza generose come dimensioni. Ho intervallato di tanto in tanto anche con jerk più piccoli, Minnov jerk più piccoli come il World Minnov della Shimano e qualche eschettina, ecco, della Megabass, che va a richiamare il classico pesce foraggio. Però per quanto riguarda queste azioni di pesca i long jerk l'hanno fatta da padrone, infatti la maggior parte degli attacchi che abbiamo ricevuto sono stati esclusivamente su queste esche. Allora Jerry, ci spostiamo lungo un altro spot, lungo questo habitat, mentre da te volevo apprendere quelle che sono un po' le caratteristiche predatorie dei pesci che girano in questo spot e soprattutto le condizioni meteo marine ideali per il serra, per esempio. Certo. Le condizioni meteo marine per il serra, ragazzi, diciamo che per la stragrande maggioranza non esistono. Solo la continuità ti può dare quella che è una risposta nel tempo. Diciamo che l'alta pressione comunque gioca un ruolo fondamentale per quanto riguarda il maltempo, cioè la bassa pressione, e con l'arrivo dell'alta pressione questi pesci possono avere questo sbalzo di umore e possono... Si può dire? Sì, se così si può dire. Svegliano da questa torpore? Sì, si svegliano e niente ragazzi, l'approccio ideale sarebbe il top water, però un top water molto lento che deve proprio istigare l'attacco, perché praticamente tu li vai ad infastidire, non vengono per mangiare ma vengono per cacciarti via. Ok, perché vai nella loro zona di caccia. Bravissimo, bravissimo. A scacciare l'intruso. Certo, è proprio quello il senso della pescata in top water lenta. Allora, sono d'accordissimo con quello che dice Jerry, perché molte volte alta pressione e bassa pressione non coincidono con condizioni di mare Assolutamente sì. mosso, agitato, montante, in Certo, scaduta. certo. Quindi io penso che a casa sua abbia un barometro ai piedi del letto. Sempre. Sempre, Ragazzi, quindi... dai, con le applicazioni che esistono ora è facilissimo, poi è intuibile, basta uscire fuori e vedere che il tempo è cupo e bassa pressione. Ok, quindi grande attenzione ai vari fattori meteomarini e ambientali che abbiamo già parlato in qualche altro video, Certo. Però facciamo anche attenzione a quest'altro fattore che Jerry dice almeno in questo spot sia Almeno nel mio determinante.
Ragazzi, quello che io propongo di fare quando uno si incammina per questa passione, mi rivolgo anche a chi viene a pescare solo la domenica. Massimo rispetto per i pesci, perché i pesci sono esseri viventi e come tali titolari di diritti. Quindi non ci dobbiamo abrogare il diritto di decidere sulla loro vita e sulla loro morte. Divertiamoci, facciamolo con coscienza, facciamolo con rispetto. Sono d'accordo con Jerry e solamente seguendo queste istruzioni potremo divertirci anche in futuro e goderne di questo bel mare. Allora ragazzi, io vi saluto, spero che il video vi sia piaciuto. Se così fosse lasciate un like, iscrivetevi al canale Planet Spin e Team Torpedine. Grazie. Per restare aggiornati con i prossimi inserimenti. Da Luigi, Jerry e Luca un saluto a tutti gli amici di Planet Spin e del Team Torpedine.